Come passa veloce il tempo? Meno di una settimana fa ancora eravamo in clima di feste natalizie, cercavamo di eliminare un po' tutti i residui di cibo del periodo per magari iniziare a rimetterci in forma e già l'altro ieri andando in panificio mi hanno fatto assaggiare delle chiacchiere, un tema di carnevale che insomma si appresta a venire, poi con un appuntamento doppio qui in provincia di Agrigento, perché come sapete ai primi di marzo c'è il festival. Una volta si chiamava festival, veramente adesso è principalmente mandorlo in fiore, primavera anticipata, insomma il tempo corre e ce ne accorgiamo ogni giorno, almeno io faccio un processo inverso, che quando ero ragazzo aspettavo che il tempo scorresse velocemente per diventare più grande, adesso che sono più grande spero che il tempo si rallenti per non andare troppo avanti in età. Insomma, non si può avere tutto nella vita, la cosa principale che invece noi vi offriamo ogni settimana è l'appuntamento con Target, il vostro salotto settimanale, LCN92 del digitale terrestre, Televideo Agrigento, che vi propone le sue trasmissioni in tutta la Sicilia e parte della Calabria meridionale. Gli appuntamenti soliti, quelli diciamo che sono canonici del settore televisivo, e poi ormai con la grande finestra sul mondo che è internet, dove anche noi inseriamo le nostre trasmissioni e che potete vedere e rivedere quando meglio credete andando sul sito www.televideoagrigento.tv. Noi siamo ancora presenti, cerchiamo di offrirvi e di farvi conoscere, di amplificare con i mezzi che la TV mette a disposizione delle piccole e grandi realtà che fanno importante il nostro territorio dal punto di vista dell'associazionismo, culturale, sportivo, a volte anche con dei piccoli e grandi problemi quotidiani che ogni cittadino si trova ad affrontare. E naturalmente anche con una parte dedicata alla cultura e alla musica. Anche questa sera, in questa puntata, abbiamo una diversità di ospiti che sicuramente renderanno interessante l'appuntamento. Passo subito a presentare allora gli ospiti, iniziando dalla mia sinistra. Lui è Giuseppe Vitellaro. Cercavamo insomma di trovare, come si dice in gergo, nel sottopancia che titolo inserire, ma abbiamo detto semplicemente Giuseppe Vitellaro, un cittadino con un problema e non è il solo, e ci spiegherà poi di che cosa si tratta. Buonasera. Continuare con Salvatore Bellanga, lui è il presidente dell'ACI Automobile Club di Agrigento. Buonasera. Accanto a lui Gabriele Monreale, io lo conosco come pilota realistico, ma in questo caso è anche vicepresidente dell'ACI. Buonasera. E poi abbiamo Filippo Portera, lui è un musicista di grandi dote, lo ascolteremo in questa nuova performance che si chiama Metamorfosi, e ci spiegherà poi il perché. E quel gruppo variegato che vedete poi all'ultimo posto del nostro salotto sono gli amici del gruppo speleologico GS di Santa Elisabetta, già pronti per discendere dove? Negli inferi, Letizia Siracusa? In cavità naturali. Nelle cavità naturali, sì. Ci arriviamo fino all'interno, no? Sì, possiamo anche arrivare all'interno, perché ci sono anche delle camere sotterranee che sono proprio naturali, e lì, proprio per chi ha molta esperienza, può anche degustare questo meraviglioso momento all'interno proprio di un insieme di fauna e flora, perché è anche sotterranea. Però il mondo sotterraneo sembra insomma un po' così, dal punto di vista emotivo anche fa un po' paura, no? Perché andiamo nel buio, certo avete la lampadina, sì, avete il caschetto, però non si sa a che cosa si va incontro. Noi siamo molto attrezzati, però proprio facciamo gustare questo momento, perché prepariamo comunque i nostri ragazzi che vengono con noi proprio a vedere ogni piccola cosa, dalla natura al piccolo animale che possiamo trovare all'interno delle Inquadriamo cavità. Geograficamente anche la vostra location. Abbiamo detto Santa Elisabetta,
quindi vicino a noi praticamente. Non Sì. credevo che ci fossero delle grotte o comunque dei siti speleologici nel nostro territorio. Ricordavo qualcosa a Sant'Angelo, forse, Sant'Angelo Muxaro. Sì, Sant'Angelo e Santa Elisabetta operano spesso insieme, però sono due gruppi speleologici diversi perché hanno anche una data e una percorrenza diversa anche per le attività, perché siamo anche volontari della protezione civile. Ma ci sono grotte tipo con le stalattite, le stalagmite? Sì. Sì, molte. E le abbiamo Mi devo prenotare allora. Le abbiamo anche divise per territorio, perché noi proprio valorizziamo Monte Guastanella, che fa parte del comune di Santa Elisabetta, e quindi lo spiegheremo poi nella fattispecie per quanto riguarda il Parco Avventura. Certo, prima di parlare del Parco Avventura però volevo un po' anche inquadrare voi come associazione, come gruppo, no? Sì. Quando nascete, perché? Sicuramente per l'amore che avete per questo, chiamiamolo cosa, sport, lavoro, come... È uno sport lavoro perché nel 98 pochi speleologi si sono uniti proprio per le performance e perché comunque erano stati chiamati anche per delle ricerche sul territorio legate proprio alla sicurezza, in quanto la funzione speleologica nasce proprio dalla necessità di dare sicurezza all'interno delle forze di protezione, quindi polizia, vigili del fuoco e protezione civile. Quindi solo andarsi a fare una bella passeggiata, ma in caso di necessità coadiuvare le forze dell'ordine per degli interventi. Sì, per le ricerche proprio su questi artifizi naturali in cavità che possono essere, diciamo, ostacoli per la gente comune. Poi per quanto riguarda, diciamo, il nostro piacere, quello è legato al fatto che proprio esploriamo le zone, possiamo fare le misurazioni delle grotte, ci addentriamo e quindi percorriamo la natura anche nel sottosuolo. Va bene, ne parliamo dopo, anche perché insomma vogliamo un po' scoprire, lo chiedo a Calogero Rizzo, queste piccole attrezzature che avete portato, insomma, il casco è normale, prendi il microfono Calogero, il casco è normale, no? Protezione e luce, la corda perché vi dovete insomma tenere, vi dovete sorreggere, dovete avere dei punti di riferimento. Beh, è un'attrezzatura di base, cioè che ogni speleologo generalmente deve avere con sé, cioè questa è quella, diciamo, un po' personale. Il casco è d'obbligo perché sbattere la testa dentro stalattiti molto spesso fa male, quindi noi abbiamo questo caschetto munito di una lampada LED. Questa è la versione, diciamo, moderna, perché fino a qualche anno fa usavamo l'acetilene. Sarebbe come minatori? Come minatori, ecco. Siccome adesso abbiamo un bel risparmio energetico con il LED, quindi è più luce, diciamo sicuramente. Che una carica dura per molte ore, fino a 16 ore, quindi abbiamo abbastanza risparmio, sì, certo. Abbastanza energia. E quindi la base è un caschetto, vale anche per gli ospiti che portiamo dentro, il caschetto si devono di base, proteggere, mi pare logico. La corda è una corda particolare, non è la corda che si compra ferramenta, è una corda statica, cosiddetta, che ha una percentuale di allungamento, cioè su 100 metri si allunga 7 metri, cioè quindi molto rigida. Non c'è anche lo strappo, diciamo, quello più... Non tanto strappo, a differenza di quella che usano gli alpinisti, che è cosiddetta corda dinamica, quella è un 15%, cioè 15 metri su 100 metri. Cosa vuol dire? Che noi abbiamo un fattore di caduta, termini tecnico speleologico, massimo di 1, cioè possiamo cadere massimo di 1 metro, 1 metro e mezzo. Meglio se non cadiamo, dai. Meglio di no. Okay. Va bene, poi parleremo ancora e continueremo a scoprire queste vostre attrezzature. Giuseppe Vitellaro, credi che le grotte di Santa Elisabetta dovrebbero pagare l'IMU come terreni edificabili o no? Questa è una bella domanda. Onestamente inizio a pensare di sì e rischiano grosso, quindi... Ma a parte la battuta... Avete capito che il problema, se il problema possiamo chiamarlo, di Giuseppe Vitellaro è proprio questa legge un po' anomala, insomma, sicuramente non perfetta dell'IMU sui terreni edificabili. Tra l'altro non si tratta soltanto della legge, che sicuramente è discutibile, ma è anche l'applicazione che il Comune di Agrigento ne ha fatto. La situazione del Comune di Agrigento è molto anomala e questo basta solo dire questo per far capire qual è il problema, perché a molti sfugge, a molti è sfuggito, nessuno
nessuno praticamente ne ha parlato per anni. Io purtroppo, essendo una delle vittime, delle tante vittime... Hai dovuto fare di necessità virtù? Di necessità virtù, sì, perché il discorso secondo me si è fermato proprio nel non parlarne. Nessuno ne ha parlato e si è stata sottaciuta per anni questa vicenda, e naturalmente ne pagano le conseguenze solo quelle povere vittime, i malcapitati proprietari che si trovano a dover pagare. Fra l'altro non è un'imposta leggera, non è soft, per niente si può pensare che si tratta di una cosa, di un barzello semplice, di una normale è facile, affrontabile da pagare. C'è gente che paga, come il sottoscritto, che paga migliaia e migliaia di euro. Pago o no? Ancora non ho pagato, però ho ricevuto le cartelle, perché per linea di principio e secondo me per un problema di diritto e di equità fiscale non andrebbe pagata. Quindi, come posso spiegare? C'è questa Lo approfondiremo. legge. In pratica c'è il terreno che è diciamo, giudicato dal piano regolatore edificabile, quindi che si può costruire, e tu devi pagare una tassa relativa all'estensione del terreno e alla tipologia, però in realtà non puoi costruire. Insomma, c'è un qualcosa che in realtà non quadra. No, approfondiremo questo argomento. Continuiamo a conoscere i nostri amici dell'ACI, dicevo presidente e vicepresidente. Salvatore Bellanca, riconfermato, evidentemente il lavoro svolto insomma ha soddisfatto i soci. Sì, diciamo che nello scorso febbraio si sono rinnovati gli organi sociali dell'Automobile Club di Agrigento, e gli amici ci hanno voluto manifestare il loro affetto riconfermando la mia persona e quella di Simone Gramaglia, che eravamo consiglieri uscenti, e a questi si sono aggiunti Gabriele Monreale, che è stato nominato vicepresidente, oltre a Lillo Sorce e a Gianni Mirabile. Credo che questi amici ci hanno voluto confermare il loro affetto solo esclusivamente per il lavoro che abbiamo svolto. Certo, non solo per amicizia, in realtà il lavoro l'avete altrimenti. Sì. Abbiamo cercato di dare un cambiamento a quella che era la struttura dell'Automobile Club di Agrigento. Ma a proposito di struttura, noi forse, questo dobbiamo un po' sfatarlo, ecco, ne approfitto della presenza del Presidente, identifichiamo l'ACI come quello che dobbiamo pagare il bollo auto, insomma. C'è solo questa ottenenza o in realtà il lavoro è diversificato? Hai detto bene, perché spesso l'ACI viene identificata solo come l'ufficio dove si va a pagare il bollo, solo e semplicemente, ma questo è uno dei servizi che non me ne voglia la Regione Siciliana, perché noi svolgiamo questo servizio solo ed esclusivamente come da tramite, perché noi l'indomani mattina che l'utente versa il pagamento del bollo, noi l'indomani mattina lo versiamo interamente alla Regione Siciliana, quindi noi facciamo un servizio, diciamo, sociale. E questo, diciamo, è un servizio, uno degli ultimi in questione di priorità o comunque di importanza. L'ACI svolge ha molteplici funzioni, e la sua mission principale è quella sulla sicurezza stradale. L'ACI Italia ne ha fatto una grande battaglia sulla sicurezza stradale e ha investito e continua ad investire numerosi quattrini per evitare che queste vittime continuino ad aumentare. Se noi pensiamo che solo in Italia ogni anno muoiono circa 5.000 persone, oltre 5.000 persone, è come sopprimere un paese come Bivona, come Cianciana, come Cattolica, sopprimerlo dalla cartina geografica. E questa è una tragicità veramente notevole e di notevole importanza, a cui probabilmente le istituzioni, ma l'ACI è un'istituzione perché è un ente pubblico, non tutte le istituzioni danno quel giusto risalto. Sicuramente l'azione principale da fare è quella della conoscenza, è quella di magari andare principalmente nelle scuole e a spiegare il valore della sicurezza. Negli ultimi 2 anni della mia presidenza abbiamo cercato di fare dei corsi sulla sicurezza stradale proprio indirizzata a quelli che sono i ragazzi delle scuole superiori, medie e superiori. Però credo che questa non è solo, non deve essere indirizzata solo a queste persone, cioè ai ragazzi neopatentati o prossimi alla patente. Credo che anche noi di una certa età abbiamo la necessità di imparare quali sono le regole, perché bisogna rispettare le regole. Io forse vado un po' contro la categoria nostra, quella diciamo degli automobilisti, e credo che il rinnovo della patente di guida non dovrebbe fermarsi soltanto sul fatto della idoneità fisica, no? Il medico ti controlla e dice vabbè, per altri 10 anni vai avanti. Forse ci vorrebbe un corso di aggiornamento. Per esempio noi giornalisti siamo tenuti ogni anno ad avere almeno 20 crediti
crediti di aggiornamento professionale. Forse anche l'automobilista avrebbe bisogno di un aggiornamento. Quelli della nostra età 30 anni fa hanno preso la patente, ma da 30 anni ad oggi sono cambiati anche i cartelli stradali, ecco, e molto spesso le persone non riescono a identificare quel ci vorrebbe allora questo aggiornamento, ho ragione? Assolutamente sì, ma infatti i nostri corsi sulla sicurezza stradale non sono dei veri e propri corsi, i nostri sono delle giornate di riflessione. Io ultimamente a novembre abbiamo fatto un corso sulla sicurezza indirizzato ai ragazzi delle scuole, e c'è stata una docente che accompagnava la propria scolaresca che proprio mi diceva: io la ringrazio perché tutto quello che ho potuto imparare oggi non l'ho imparato neanche quando ho preso la patente. E in effetti queste sono delle giornate che meritano di essere fatte non solo ai ragazzi, ma anche a gente adulta, anche a quelli oltre 60 anni. Quindi ACI non solo bollo, ma anche cose importanti. L'ACI è anche sport. Prima di far parlare Gabriele Monreale, che come dicevo è un eccellente pilota, oltre che vicepresidente. Ancora corri, Gabriele? Sì? Sì, certo. Volevo proprio introdurre, grazie alla regia, un piccolo spot che l'ACI ha preparato proprio per quanto riguarda una delle perle del loro operato, ovvero il rally. Lo vogliamo mandare in onda? Grazie. Come passa veloce il tempo? Meno di una settimana fa ancora eravamo in clima di feste natalizie, insomma. Come passa veloce il tempo? Meno di una settimana fa ancora eravamo in clima di feste natalizie, insomma cercavamo di eliminare un po' tutti i residui di cibo del periodo per magari iniziare a rimetterci in forma, e già l'altro ieri andando in panificio mi hanno fatto assaggiare delle chiacchiere, un tema di carnevale che insomma si appresta a venire, poi con un appuntamento. Quello che spiegava Totò poco fa, noi abbiamo promozione sportiva, abbiamo organizzato il Rally dei Templi, come lo faremo nel 2018, e oltre a questo faremo pure lo slalom città di Castello Chiaramonte a Favara, e quindi saremo impegnati a 360 gradi. Lo sport non vuol dire spericolatezza, anzi lì forse il discorso della sicurezza deve essere attenzionato al 1000 per 1000. Sì, no, anzi, io invito sempre ai ragazzi, ai giovani, lo sport anzi per me invece di correre nelle strade aperte dove c'è il pubblico, io invito tutti e dico sempre di fare attenzione, se uno vuole correre farlo nelle gare giuste dove c'è la sicurezza, dove si può fare, o al chiuso in un circuito dove ci sono tutte le sicurezze. Presidente, quindi lo sport vuol dire anche e soprattutto promuovere la sicurezza. Guarda, l'ACI è l'unico ente di promozione sportiva riconosciuto sia dalla FIA che dal CONI. E proprio per questo, perché siamo gli unici riconosciuti in Italia, proprio perché noi attenzioniamo tantissimo quello che è sulla sicurezza stradale. Ci sono anche altre associazioni di promozione sportiva che però non hanno le stesse prescrizioni sulla sicurezza.
Noi in tema di sicurezza spendiamo, per esempio per fare una manifestazione rallistica come il Rally dei Templi, noi circa il 75% dei costi della manifestazione sono solo ed esclusivamente di sicurezza stradale. Ma noi non diciamo che non bisogna correre, anche nei corsi sulla sicurezza stradale noi non diciamo ai ragazzi non dovete correre perché correre significa, noi diciamo solo e esclusivamente rispettare le regole, e il rispetto delle regole sia sulla strada ma sia anche in gara. Anche si può correre nelle piste oppure nelle gare su strada come certo, il rally. un circuito chiuso naturalmente, Dove c'è tutto chiuso, ma noi abbiamo 2 ambulanze di rianimazione per ogni prova speciale, noi abbiamo il medico rianimatore, noi abbiamo dei sistemi di sicurezza per evitare che la macchina possano avere degli incidenti su determinati punti che sono veramente realmente pericolosi. Cioè noi spendiamo su ogni manifestazione sportiva, noi abbiamo notevoli costi solo ed esclusivamente sulla sicurezza, e quindi noi diciamo sempre a tutti i ragazzi che è giusto che loro vogliono manifestare o comunque espletare la loro passione della velocità, ma questo lo devi fare nei luoghi giusti, adatti e rispettando le regole, ma anche in gara vanno rispettate le regole. Ci sono tanti appassionati, Gabriele, specialmente Agrigento, Favara, Casteltermini, insomma. Sì, la nostra provincia penso che sia una delle province più appassionate della Sicilia, specie su Favara, Agrigento, e quindi diciamo il cuore è qua nella nostra provincia. Infatti abbiamo tante manifestazioni anche per questo, perché è molto vissuto e molto seguito, e quindi bene, parleremo poi, diciamo, se avete già iniziato la preparazione del 2018 del Rally dei Templi. Conosciamo il nostro ultimo ospite, dicevo musicista, Filippo Portera, polistrumentista, ho detto bene? Sì. Perché? Perché io, diciamo che sono tutti fiati, io sono laureato in flauto traverso, ma suono i sassofoni e in questo disco anche il clarinetto basso. E prima di parlare del disco parliamo della passione di Filippo Portera. Dobbiamo tornare indietro nel tempo, quando? Tantissimi anni fa, quando hai iniziato un po' a strimbellare il primo strumento, te lo ricordi? E come no, certo che me lo ricordo. A 7 anni io... Quando, non so se vi ricordate, c'era qua da noi l'associazione Amici della Musica, facevano dei corsi per ragazzini, per bambini, e io ero lì con il clarinetto piccolo in mi bemolle, quindi 7 anni. Ho avuto ospiti diversi musicisti, anche dei tuoi colleghi docenti, e chiedevo come avviene la scelta dello strumento, così? Per piacere, perché te lo impone il professore, o perché, non lo so, perché hai scelto tu questo strumento? No, la scelta è imponderabile, cioè se veramente qualcuno vuole e continuerà poi nel discorso musicale, la scelta è quasi naturale, viene proprio, è una forma d'amore quella, no? Per cui l'amore non può essere... Non ci sono in questo senso, in questo caso, i matrimoni combinati, c'è per chi continua. I matrimoni combinati finiscono male in questo settore. Magari da ragazzino uno pensa soprattutto alla chitarra, no? Diciamo, quella che ti dà più immediatezza nello stare insieme, sì, forse come numero. Nella scampagnata. Come numero. Ma tant'è che ancora oggi ci sono le orchestre sinfoniche dove si parte dalle percussioni e si arriva al fagotto, al controfagotto, cioè che sono strumenti rarissimi, eppure sono lì presenti. Quindi quella che dici tu è un discorso di numero, il numero è a favore della chitarra, a favore delle percussioni, però ci sono un sacco di altre persone. Ma quando hai iniziato a strimbellare quel flauto, no, è un clarinetto piccolo in mi bemolle. A 7 anni pensavi che potesse essere il tuo lavoro, o era così? No, quello no, sinceramente a quell'età uno si incuriosisce e ha la voglia di scoprire quello strumento, ma non certo credo, almeno io non l'ho pensato. Pensi che l'Arbore abbia contribuito alla valutazione o rivalutazione del clarinetto? Così, insomma, ricordo la canzone sì, la famosa il clarinetto. Per questo però stiamo parlando in un campo
ora si chiama pop leggero. Poi il clarinetto ha una grandissima storia. Viene impegnato di più nella musica classica? Nella musica classica e negli Stati Uniti sì. come nel jazz. Ci sono stati dei clarinettisti veramente grandi, grandissimi, che hanno cominciato veramente agli albori del jazz. Il clarinetto è uno di quegli strumenti che viene veramente dalla difficoltà bassa, media o alta per suonarlo? No, secondo me tutti gli strumenti sono difficili e facili allo stesso tempo. Bisogna avere l'amore per poterlo fare, solo quello. E so che insomma in provincia di Agrigento sono cresciuti anche di molto gli istituti ad indirizzo musicale, evidentemente c'è fame tra i giovani di apprendere la musica. Sì, anche se è un granello di sabbia rispetto a un paese come l'Italia che ha dato i natali alla musica. Ricordiamoci che il nome delle note l'ha dato un monaco nel Novecento, non nel 1900. Nel Novecento Guido d'Arezzo era un monaco benedettino e prendendo le sillabe iniziali dell'inno a San Giovanni diede il nome a tutte le note, quindi in fondo la musica non esiste in natura, l'abbiamo creata noi esseri umani, è una delle cose che ci possiamo mandare, delle poche cose di cui ci possiamo mandare. Ma siamo stati veramente noi a dare le basi, tant'è che ancora oggi per la musica il melodramma, per la lirica arrivano da tutto il mondo a venire a studiare canto in Italia. Eppure chi ci ha governato fino adesso, forse non conoscendo nulla in questo senso, ha dato all'Italia ha dato un'azione marginale. No, ora tutto il mondo è attrezzatissimo sull'arte, sulla musica. Noi che siamo i detentori veramente, siamo indietro, ma molto indietro nel tempo. Sentite la passione di Filippo Portera per la musica. I nostri ospiti che rapporto hanno con la musica, Giuseppe Vitellaro? Ma io purtroppo ho dei connotati da stonato, quindi no. Anche l'orecchio non è sentire? Sì, l'orecchio mi lascia a desiderare. Avvocato Bellanca? Io di musica no, però in casa ho la mia sorella che fa il soprano, Fiammetta Bellanca, e quindi diciamo, la musica ce l'ho sempre... Non come strumentista, ma come non cantante come però. Sì, diciamo. sì. E Gabriele invece, oltre che al suono del motore? No, musica così, l'ascolto così, senza... Non c'è partecipazione? No. Gruppo Speleologi, Calogero? Io strimbello la chitarra, ma strimbello sul serio. Sì, nel senso che si lamenta lei allora. Però, si lamenta la chitarra. Sì, si lamenta la chitarra. No, peccato che non c'è il nostro presidente, che è un maestro di musica, specializzato in clarinetto. Pure. Peccato che è assente questo momento. Letizia invece? Io insegno in una scuola di indirizzo musicale a Ragusa, il Bufalino, quindi io come insegnante non curo la parte musicale, ma i musical con tutti i ragazzi e i bambini di ogni ordine e grado, perché siamo dall'infanzia alla scuola media. Un elemento importante allora della vita Molto, scolastica. lo viviamo già da 6 anni ed è una cosa bellissima. Gli altri speleologi che fate con la musica? Ascoltiamo? Musica d'ascolto. Tutti musica d'ascolto. Sì. Vabbè, insomma. E a proposito di ascolto, Calogero Rizzo, cosa si sente all'interno di una grotta? Silenzio? Sì, silenzio assoluto e buio assoluto. Non è come chiudere gli occhi in una camera con la luce spenta, dove sottofondo c'è magari il rumore di chissà quale. Lì c'è il silenzio totale, buio totale. Per un musicista sarebbe interessante. Il reverbero ce n'è? Il reverbero naturale c'è? Un'ispirazione. No, perché è secco il suono? Perché come nelle immagini abbiamo ecco, cioè nelle cavità non c'è ridondanza, cioè non ci sono pareti piatte dove c'è un certo tipo di riverbero, quindi non c'è eco. Non c'è. E lì molto spesso girando l'angolo neanche ci si sente a comunicare. Chiedevo prima al maestro Portera come che nasce la sua passione per la musica e chiedo a Letizia come che nasce la passione di scendere sottoterra. Allora, la passione di scendere sottoterra è legata proprio all'amore che si ha per la natura, perché uno speleologo, oltre ad amare tutto quello che c'è sulla terra, quindi i fiumi dove andiamo con i kayak, le tende dove pernottiamo, il fuoco che accendiamo per cucinare, per fare i nostri pasti molto
veloci, il fatto che ascoltiamo rumori e suoni, perché anche in una grotta possiamo ammirare la bellezza di un pipistrello, aspettare i colleghi che magari facciano delle foto specifiche, perché andiamo proprio a selezionare la tipologia della flora e della fauna all'interno. Andare nelle grotte significa amare anche la parte, diciamo, sotterranea, che è infinita, è grande, è bellissima, è un altro mondo, è un momento di distacco dalla realtà, perché si fa con molta passione. E poi noi questa passione la vogliamo anche allargare a quello che è l'aspetto proprio dei giovani, perché non lo facciamo soltanto per un nostro scopo sportivo, ma vogliamo andare nelle scuole, lo facciamo con i progetti, lo facciamo col GAL, perché organizziamo il territorio, visto che appunto la Regione ci ha dato la possibilità di ampliarci e quindi diventare Infopoint, e siamo con tutti gli altri paesi che ne fanno parte dell'entroterra siciliano in aspettativa proprio di dare anche al turismo un altro aspetto, che è quello sportivo. E poi appunto vogliamo valorizzare il Monte Guastanella, che oltre a essere di natura archeologica, perché comunque si tratta di una fortezza, un monte che all'interno nella sua altura, quindi 2,50 m di altezza, possiede 450 metri, scusate. Mi sembrava un po' troppo piccolo. Scusate, la parte tecnica è sempre dell'altro speleologo. All'interno una fortezza araba molto bella da ammirare, e proprio lì abbiamo creato un percorso, diciamo un percorso che può essere fatto con delle corde, ed è un parco avventura. Ne parliamo infatti dopo, perché prima volevo chiedere a Calogero Rizzo che il discorso di essere speleologi, o comunque di affrontare, diciamo, chiamiamo così, questo sport lavoro, per molti è anche un lavoro. Ecco, per voi è un'associazione, ma c'è che in realtà questo lavoro lo svolge, no? Beh, più che lavoro, noi non ci lavoriamo, diciamo che il lavoro produce un certo guadagno, no, noi lo facciamo semplicemente per hobby e per sport, perché lì è una palestra naturale a corpo libero, dove c'è del contorsionismo, dove c'è forza di braccia, dove c'è un po' di fatica, diciamo, fisica, però si esce da dentro soddisfatti. Voglio dire, lo si fa anche per ricerca. Ricerca cosa? Principalmente molti gruppi è trovare acqua, perché l'acqua è un bene naturale, è un bene dove l'acqua che va a inabissarsi, distillata da questo stillicidio che forma a sua volta, depositando il calcare, questi stalattiti e a sua volta stalagmiti, concrezioni, dove la terra diventa un filtro naturale. E lì è particolare, noi abbiamo una fortuna dove ci viene un po' invidiata, abbiamo i gessi, nell'entroterra agrigentino ci sono i gessi, quello che altrove altri speleologi trovano calcare, ed è un ambiente totalmente diverso, perché noi abbiamo più che altro grotte tettoniche, quindi dalle spaccature della terra, mentre in altre parti molto spesso è carsico, cioè l'acqua che scava. Senza addentrarci in diciamo, particolari più tecnici, poi vedremo anche se normali persone come me potrebbero, insomma, fare un percorso o sotto o comunque sopra in questo parco avventura che avete creato. Ancora una volta, ritornando con Giuseppe Vitellaro, parliamo allora di questo fatto. Voi siete proprietari terrieri, il piano regolatore dice che quella è un terreno edificabile, la vicenda dovete pagare un quantum, però non potete costruire. Viene imposta la tassa, prima l'ICIPO, ora l'IMU, però praticamente sempre la tassa, l'imposizione viene fatta perché edificabile, o come diciamo in proiezione con la possibilità edificatoria, la potenzialità edificatoria, però praticamente ancora questa potenzialità edificatoria non è stata tradotta in pratica, e siamo a questi livelli, a queste condizioni da 12 anni. Consideriamo che è stato fatto nel 2005, non è 12 anni di contenzioso, i contenziosi sono venuti dopo, appena poi il Comune ha iniziato a inviare gli avvisi di accertamento. Da lì ci sono stati un po' chi ha scelto di pagare, chi ha ritenuto come me, in linea di principio, che era un'imposta non dovuta,
e quindi ci siamo mossi. Ci sono lì So che è iniziato anche tributaria. un iter parlamentare, c'è stata un'interrogazione, cosa c'è stato? Sì, allora io mi sono svegliato, le dico la verità, davanti a due vicende. Una vicenda avere una notizia diciamo della diffida dell'ARTA, dell'assessorato regionale nei confronti del Comune di Agrigento, che diffidava ad espletare alcune procedure. Il Comune non l'ha fatto e quindi sono tutta una serie di note. Alla fine l'ARTA invita il Comune di Agrigento a procedere alla revisione del piano regolatore. Revisione del piano regolatore significa il piano regolatore ex novo, cioè la procedura è la stessa. E quindi blocchiamo tutto, no? Aspetti, no, non si blocca, l'imposizione quella non si blocca. Questa è una. Allora inizio a ragionare un po', diciamo, personalmente ritengo la vicenda si fa ancora più pesante, perché non solo che sta potenzialità ancora l'attendiamo da 12 anni, ma ora abbiamo ormai inequivocabilmente concretizzato l'idea che il piano regolatore andrà rivisto. A questo assommo pure un'altra cosa, ricevo notizia delle nuove avvisi di accertamento che riguardavano l'anno 2012, le sto parlando del novembre scorso. Certo, per evitare la prescrizione. Per evitare la prescrizione, laddove praticamente mi viene già preannunciato che l'accertamento sarà il doppio di quello che era negli anni precedenti. Rimango un po' basito davanti a questa cosa. Capisco che c'è il cambio di tariffa dall'ICI all'IMU, un problema di aggiustamento di aliquote, ma al doppio non ci poteva arrivare. Bene, probabilmente avranno pure rivalutato questi terreni in un anno in cui comunemente e unanimemente si riconosce un decremento dei valori immobiliari, certo. Abbiamo ad Agrigento, sembra quasi Dubai, abbiamo praticamente il doppio. Allora, davanti a questo, davanti al fatto della revisione, ho detto qua se non mi difendo siamo a posto. L'unica difesa purtroppo è nelle commissioni tributarie, non purtroppo, ma è questa la difesa giuridica cui il cittadino può aderire. A parte questo sto cercando di far saltare fuori questo problema, perché mi auspico che qualcuno riesca a parlarne con più concretezza e più razionalità di quella che si è usata fino ad ora, anche perché non si è arrivati in Parlamento? Si è arrivati in Parlamento, c'è stato la deputazione, un deputato agrigentino, l'onorevole Riccardo Gallo, che ha voluto, a parte capire un po' tutta questa vicenda, e naturalmente forse anche lui è rimasto un attimino perplesso e ha fatto un'interrogazione parlamentare, purtroppo è arrivata in coda alla legislatura, quindi penso che ancora dovremmo aspettare per avere qualche risposta. Non so se sarà discussa, quando sarà discussa si immagini, se io posso capire, i regolamenti parlamentari, però già c'è una posizione politica di esponenti di un certo livello che iniziano a far pensare, non sono solo io che rimango stranito davanti a una... Sì, ma a lottare è solo Giuseppe Vitellaro? O no, allora mi ascolti, devo dire la verità, no, mi sono ritrovato, l'isolamento un po' si è un po' rotto, perché mi sono ritrovato con gli articoli che ho lanciato, un po' con il discorso fatto da persona a persona. Facebook aiuta moltissimo a collegare un po' queste vicende. Chi vive questo problema vi siete un po' ritrovati? Ci siamo un pochettino uniti e devo dire la verità, ho ritrovato anche uno dei consiglieri, io francamente non avevo avuto notizia, però c'è stato un consigliere, e fra l'altro la dico come vede è trasversale, perché il consigliere nell'AMEL di tutt'altro colore politico, ma lì non è un problema da farne. Vi state muovendo insieme, ecco, ci stiamo muovendo, io sto lanciando e sto parlando con tutti praticamente per creare almeno un ragionamento che vede soprattutto questa imposta viene fatta per una plusvalenza che praticamente non c'è, non crea un valore in più, non c'è, nessuno andrebbe a acquistare un terreno pseudo edificabile, perché praticamente non lo è,
non può avere valori che vengono determinati con l'edificabilità, perché praticamente nessuno la riconosce. Anche un po' di buonsenso da parte. Ci vuole buonsenso. Infatti io sto cercando di muovere un po' le acque con le forze che posso avere, anzi ringrazio l'emittente non solo per diciamo, avermi ospitato oggi, ma anche perché ha dato eco, è stata tra le poche testate giornalistiche che hanno dato un po' facciamo il nostro meglio. Lì vi devo ringraziare. Bene, ritorniamo al maestro Portera. Dicevamo metamorfosi. Che cosa succede in questa metamorfosi? Da dove si parte e dove si arriva? Sì, si chiama metamorfosi appunto perché questo disco, che poi è un concerto solo, è tratto dalle 16 composizioni che ho scritto per i 15 libri delle Metamorfosi di Ovidio. Quindi il titolo è già di per sé acquisito da questo punto di vista. Quindi narrano i miti e le leggende che Ovidio, stiamo parlando della cultura latina per quanto riguarda Ovidio mischia insieme alla cultura greca. E noi dicevi concerto eseguito da chi? Solo da te? Sì, da solo. E gli altri strumenti? E con l'elettronica. Ah, con l'elettronica. Con l'ausilio dell'elettronica che procede insieme agli assolo acustici. Diciamo. Cosa vedremo e sentiremo soprattutto come primo brano? Allora, questo è Icaro, naturalmente tratta la leggenda di Icaro. C'è da dire una cosa, che nel CD, nel disco ci sono soltanto le musiche. Dal vivo io racconto prima la leggenda, il mito, per far entrare più le persone a contatto con lo spettacolo, e poi eseguo il brano. Noi alle tue musiche abbiamo inserito qualche piccola immagine, insomma, di questa che è la classicità poi anche di Agrigento. Prego la regia allora di mandare il primo contributo, Icaro di Filippo Portera.
Bravo, grazie a Filippo Porchera. Ritorniamo ai nostri amici speleologi. Abbiamo visto prima, Calogero, il casco, abbiamo visto la corda e poi c'è ancora cos'altro sul tavolo. Vabbè, abbiamo... Sì, ti puoi alzare. Gerlando ti segue adesso. No, vabbè. Abbiamo un imbrago che hai è anche indispensabile. Letizia che ti fa da microfonista. Grazie, gentilissima. Questo è il nostro imbrago che utilizziamo per imbragarci. Quindi la messa in sicurezza della persona, no? Sì, della persona, quindi questo viene legato alla cinta, faccio un esempio, sì. Così, con un moschettone particolare, detto nylon, e dei gambali, dove questo ci tiene sospesi a una corda. Abbiamo anche attaccato all'imbrago un discensore che serve per la discesa, mentre, tra parentesi, gli alpinisti... per non bruciarti le mani. No, a mano non si può, è meglio evitare. Ma anche con questo, se uno fa delle discese rapide, diventa caldissimo, e a volte rischia anche di rovinarsi. Bisogna avere anche la praticità e la competenza per farlo. A differenza degli alpinisti, che loro dal basso vanno su, noi da sopra andiamo in basso, quindi prima cosa discensore classico. Lo usano anche ora questo qua gli alpinisti, perché una volta usavano il famoso 8, ma si è verificato un disastro che molti si rompeva, e allora era l'unico attrezzo che ti teneva attaccato alla corda, mentre questo è una doppia sempre sicurezza. Mentre in risalita come si fa? Non sempre con le mani, ma con l'aiuto di una maniglia. Questa maniglia è particolare perché va solo in un verso nella corda, e questo è un bloccante ventrale che viene attaccato all'imbrago, va solo in una direzione, in un'altra direzione praticamente blocca, quindi risalendo abbiamo una doppia sicurezza, la corda scorre dentro, e salendo, dando forza, non permette di scendere giù. Quindi è particolare, quindi c'è una bella attività. Certo, bisogna anche prima saperli usare, no? Conoscere gli strumenti. Sì. È semplicissimo, qualcuno pensa, dice no, basta la prima volta come andare in bicicletta. Cominciando a pedalare con questo, è facilissimo, è questione di avere un po' di spirito di avventura. E a proposito di avventura, adesso potete sedervi, ci vuoi parlare un po' di questo parco avventura che avete programmato? Tienilo tu il microfono, dai, non fai fare diciamo questo parco avventura, cosa? Le corde, il ponte andino, cosa c'è? La funicolare, la curricola, insomma. Tirolese. Da premettere che è di proprietà del comune di Sant'Elisabetta, in territorio di Sant'Elisabetta, quindi tutta l'area di Monte Guastanella, diciamo che è di proprietà del comune di Sant'Elisabetta. Quindi hanno realizzato questo parco avventura, ancora non ha iniziato la propria attività perché ce l'hanno dato proprio in questi giorni in gestione, abbiamo firmato una convenzione e se tutto va bene entro l'estate dovremo metterlo in funzione. Abbiamo diversi percorsi, come si può notare dal video, dalla teleferica al ponte tibetano, i vari passaggi che si fanno nei famosi parchi avventura. La differenza tra quelli che esistono, per dire, qui in Sicilia, dove sono su tralicci naturali, cioè alberi, questo è stato fatto in artificiale perché in assenza di alberi purtroppo le torrette, insomma, diciamo così. Ci sono dei pilastri di metallo, tutto in sicurezza, tutto tranquillo attraverso dei cavi d'acciaio. Io ho avuto la fortuna di fare una cosa del genere, insomma, forse un po' più spericolata in Brasile, alle fosse dei Iguazú, con il ponte, quello che ti tiene con le due corde e non sai se vai a finire sotto, insomma. Però per fortuna c'era la sicurezza con il gancetto. Come avete notato, l'imbrago come speleologia, anche lì c'è sempre una doppia sicurezza, quindi una doppia cosiddetta doppia corda che ti tiene con l'attrezzatura, quindi se salta per caso una c'è sempre un altro. C'è un'altra corda che ti tiene, quindi con dei moschettoni, sono tutti testati con un carico di rottura eccezionale, tipo questo moschettone qua abbiamo 2500 kg. E quindi diciamo...
può tenere la nostra Jeep che abbiamo Vedi stasera cosa, parcheggiato bisogna comunque fare sicuramente, ecco, una scuola, ecco, prima di arrivare a questi livelli, un corso di formazione, insomma, un qualcosa che ti spieghi come utilizzare. Senza dubbio, quello sì, perché noi all'interno del nostro gruppo speleologico abbiamo degli istruttori e quindi comunque già formati con corsi di aggiornamento che vengono fatti periodicamente. Poi non dobbiamo dimenticare che siamo anche sotto sezione CAI, quindi Club Alpino Italiano di Polizia Generosa, quindi la nostra capacità di aggiornamento è legata proprio al territorio nazionale, ma noi vogliamo proprio che altre persone che sono al di fuori di questo sport possano gustare questi momenti, perché noi li leghiamo anche a momenti mangerecci dei nostri prodotti tipici locali, quindi le nostre giornate nel momento in cui vengono strutturate, una scampagnata un po' più avventurosa, sì, ecco. sì, molto divertente, molto allena la persona proprio a diventare un tutt'uno con la natura. Quando iniziate allora questo parco avventura di Monte Guastanella, chiamatemi che vi farò saremo contentissimi di poterla proprio aprire a tutti. Ecco, prima lo proverò e poi dirò ai nostri amici come è andata, va bene? La invitiamo anche sui nostri kayak, quindi sul fiume Platani, è bellissimo. Mi trova perfettamente d'accordo, io ho fatto come si chiama? Il rafting sull'Iguazú con il gommone che bellissimo. Ho fatto testamento prima di scendere, però poi per fortuna insomma tutto è andato bene. Grazie. Ritorniamo all'ACI e al rally in particolare. Dicevamo con Gabriele Monreale che l'Automobile Club di Agrigento si prepara per questo nuovo appuntamento che è il più importante, il Rally dei Templi, no? Sì, prima del Rally dei Templi abbiamo questo primo slalom a Castello Chiaramonte che si effettuerà a Favara, nella famosa Crocca, che è il 24 e 25 marzo. Ah, quindi diciamo quasi... Sì. La Crocca che ritorna, era un po' stata messa da parte perché diceva che era forse troppo veloce nel... sì, perché non è proprio il tracciato originale, poi è stato modificato e quindi diciamo che si è perso un pochino, però è sempre una bellissima prova speciale, quindi... Cos'è, una corsa in salita farete, uno slalom? È una gara in salita, però uno slalom, sì, che con i birilli. Per aumentare la difficoltà, per rallentare la velocità. Per rallentare la velocità. Dove che possono correre altri tipi di macchine, non solo quelli da rally. Ma bisogna avere una patente speciale per fare questo? O bisogna avere un corso? Che cosa bisogna fare? Per correre ci vuole una licenza che viene rilasciata da ACI. Quindi frequentare un corso di prima licenza, sì, c'è il corso di prima licenza e quindi poi mano a mano poi uno può correre e cambia di categoria, può utilizzare macchine più performanti. E poi il grande appuntamento con il Rally dei Templi? Il grande appuntamento è il Rally dei Templi che si effettuerà il 10 dicembre con partenza, 10 di giugno che con partenza di Favara e arrivo o a Agrigento o San Leone, ancora questo dobbiamo decidere. Un momento sportivo che coinvolge tante persone, soprattutto i giovani che si vogliono avvicinare. Presidente Bellanca, cosa devono fare questi ragazzi? Noi ci stiamo attivando per fare alcuni appuntamenti per cercare di avvicinare questi giovani all'attività sportiva automobilistica. Infatti ogni fine mese organizzeremo proprio questi corsi di prima licenza con il nostro fiduciario provinciale, il signor Sergio Bosio, che verrà a impartire quelle che sono le nozioni principali per poter accedere a quelle che sono le gare automobilistiche. Gabriele, qual è per il momento la macchina in assoluto la migliore a livello mondiale, diciamo? Io sono fermo alle Lancia, dico, no? Vabbè, ormai siamo un po' superate. Sì. C'è la Ford e la Hyundai che sono, diciamo, le migliori a livello mondiale. Adesso credo che non ci sia più bisogno di avere troppa potenza nel motore, forse ci vuole più tecnica o più, non lo so. Le macchine sono sempre, i cavalli sono sempre potenti, non sono potenti come quelle i famosi gruppo B di cui ti ricordavi, la Lancia Delta o la Lancia S4, però le macchine sono sempre potenti, però sono molto più precise perché c'è molta tecnologia. Molta tecnologia. E come piloti?
Gli italiani come siamo messi, Gabriele? Come piloti italiani abbiamo un siciliano a livello campionato italiano e quest'anno ha vinto il campionato junior con una R2 che si chiama Marco Pollare, è un siciliano di Prizzi. Io mi ricordo qualche anno fa c'era Totoriolo di Palermo, e poi c'era anche quel ragazzo di Canicattì, Alfonso Di Benedetto, poi sia padre e figlio, insomma. Diciamo che una bella tradizione, ecco, in provincia di Agrigento. Sì, poi c'è Gabriele Monreale, presidente. Ti pare niente? No, ma la provincia di Agrigento ha sempre avuto dei fortissimi piloti, soprattutto in campo rellistico, a partire da Totò Zamputo, che ricordiamo negli anni '80, a finire a Sergio Di Benedetto, Gabriele Monreale, ma ce ne sono tantissimi altri giovani che magari non hanno la possibilità di fare un campionato intero tutto l'anno, che però si esprimono in quella singola manifestazione. Abbiamo anche due circuiti, anche se privati, insomma, che sì, abbiamo incrementano diciamo, l'attività motoristica. Incrementano l'attività automobilistica o comunque motoristica, però bisogna anche lì verificare quali sono le condizioni per poter andare a correre. Certo, io ho avuto anche ospite un ragazzino di 8 anni che inizia con le minimoto proprio di Favara e va a scuola di Jorge Lorenzo, quindi diciamo che vuole correre con le moto. Secondo me ognuno oltre a lavorare dovrebbe cercare di coltivare una passione, perché non possiamo sempre lavorare, e credo che lo sport automobilistico ad Agrigento ci dà la possibilità di poterla coltivare con delle strutture e con delle grandi organizzazioni come l'ACI. La grande passione della musica ha fatto di Filippo Portiere, dicevamo, un docente. Come si approcciano i ragazzi alla musica e allo strumento? È sempre, come dicevo, una materia imposta o una materia scelta? No, ora effettivamente è una materia scelta. Si fanno pure delle selezioni, perché essendo tanti ragazzi che vogliono essere inseriti nel discorso pomeridiano dello strumento, purtroppo si deve fare una scelta. Anche qua, cioè, bisognerebbe dare a tutti la possibilità, no? Se vogliamo, è come il vivaio, no? Di una squadra, se non hai il vivaio non funziona, no? Poi nel tempo. Noi ancora non siamo arrivati a questo. Agrigento poi da questo punto di vista, pur essendo in linea col discorso che ho detto poco fa, per esempio, pur essendo una città veramente una città d'arte, che dovrebbe vivere d'arte, Agrigento dovrebbe essere un museo all'aperto, dove si dovrebbero intrecciare sia l'archeologia, quindi la grande archeologia, con la grande arte applicata. Non ce l'abbiamo, poi ci lamentiamo perché c'è il famoso turista che arriva e va via, ma il turista deve andare via dopo aver visto le magnificenze veramente eccezionali di Agrigento, perché non gli si viene proposto nulla. Spettacoli di grande cosa, non sto parlando di spettacoli leggeri, li vediamo dappertutto, in televisione, ma spettacoli che diano veramente l'opportunità al turista di restare e poi di continuare a vedere, perché Agrigento effettivamente in un giorno, in un pomeriggio... La parte importante potrebbe avere la musica, allora. La musica, lo spettacolo, ma anche comunque il teatro, dove il teatro è musica e recitazione, cioè come un po' facevano i greci, no? Dove sistemavano insieme in uno spettacolo danza, poesia, musica. E lì veramente, per questo la cultura greca era l'apice veramente del mondo, era qualcosa di straordinario, non solo la cultura ma anche il popolo greco. E a proposito di greci, prima una delle tue interpretazioni che abbiamo sentito era Icaro, la seconda invece che ci hai preparato? La seconda è Cicno. Cicno è un po' la leggenda per cui Giove o Zeus per i greci ha dato vita al cigno, il famoso cigno bianco. E allora Cicno era assistette un giorno a un avvenimento straordinario, no? E siccome non poteva, perché gli dei erano così, cioè se tu assistevi a qualcosa non potevi da umano assistere a una cosa soprannaturale. Lui assistette a questa cosa e venne mutato in un cigno bianco, e lì Ovidio
dà delle descrizioni veramente che superano i film di fantascienza di oggi, veramente. La tua musica è stata un po', diciamo, rielaborata, non nel senso buono, cioè che alla musica abbiamo aggiunto delle immagini, grazie a Marco per il lavoro fatto, e adesso ve la vogliamo proporre ancora da Metamorfosi di Filippo Portera. Filippo, ti è piaciuto questo accoppiamento tra la tua musica e le immagini della Valle dei Templi? Bellissimo, anche se, cioè, parliamo dei miti e delle leggende di Akragas pure, perché facendo parte noi della Magna Grecia avevano tutti gli dei in comune. Hai no? indovinato, Marco, allora a mettere queste immagini? Benissimo. Bene, siamo arrivati alla chiusura di questo nostro appuntamento, nel salutare e ringraziare i nostri gentili ospiti della loro presenza, chiediamo di salutarci e di farlo in maniera un po' diversa. Ecco, non so se voi lo sapete o l'avete visto, non è che noi quando salutiamo i nostri ospiti grazie, arrivederci e buonasera, no, sarebbe troppo facile e troppo riduttivo. Chiediamo invece che lo facciate con un pensiero, con una frase, con un buon proposito, insomma con un'azione che veda naturalmente la positività della vostra azione, del nostro essere, perché noi il bicchiere lo vediamo sempre mezzo pieno, anche se c'è l'imo per i terreni edificabili, anche se c'è l'imo da pagare, il nostro bicchiere lo vediamo mezzo pieno. Iniziamo allora con gli amici.
Come passa veloce il tempo? Meno di una settimana fa ancora eravamo in clima di feste natalizie, insomma. Come passa veloce il tempo? Meno di una settimana fa ancora eravamo in clima di feste natalizie, insomma cercavamo di eliminare un po' tutti i residui di cibo del periodo per magari iniziare a rimetterci in forma e già l'altro ieri andando in panificio mi hanno fatto assaggiare delle chiacchiere, un tema di carnevale che insomma si appresta a venire e poi con un appuntamento. Come passa veloce il tempo? Meno di una settimana fa ancora eravamo in clima di feste natalizie, insomma. Come passa veloce il tempo? Meno di una settimana fa ancora eravamo in clima di feste natalizie, insomma cercavamo di eliminare un po' tutti i residui di cibo del periodo per magari iniziare a rimettere